Musica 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 Bravo Bravo Allora ragazzi Vai, vai Vai Bravo Dai, forza Forza Va bene, va bene Dai, dai, dai Bravo Bravo Grazie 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 Ah, ho ciuto troppo Sì, ho ciuto troppo Ho ciuto troppo Ok, ma fatemi Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è No, no No, batto io Guarda non c'è Sono ricevuto io Sì, sì Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Ah Ah Non c'è Non c'è C'è Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.